Ci sono i punti neurolinfatici, facciamo delle piccole stimolazioni nella parte superiore. Perfetto, adesso vediamo. Ecco fatto, visto? Ci siamo tolti subito il pensiero di resistere alla mia forza. Resisti, ottimo, spingi, totalmente debole, super forte, vedi che magia. Tengo un segreto personale, gli occhiali. Il giardinetto, qui c'è un cuscino. Ok. È molto interessante qui, guarda, ti faccio vedere. La vescica urinaria a livello energetico prende un po' tutta la, ci facciamo cose mistiche.